Ciao a tutti ragazzi, io sono MegaGrimmer47 e benvenuti a questo nuovo video. Oggi canterò guepegue noi quei bravi ragazzi. G.U. Eccomi con la gioia nella tua mano e mi sembra caro sono il bombe che bevo dopo e sono più fuori di bar consiglia per farci un fano, ti taglia a dormire con sto fuori gli diamo una svegliata, l'autotipo è rimasto sotto fra testa inguaiata saluti al boss, capo, F.R.I. useremo sulla play in GTA 6 rimo d'acqua, noi frati bucavano il tango e il super santo quando stavi nel campo, guadio, senti me qua stai nella storia come sei, stai tra la mano di Gregor Manno frate a me va a te in karate, come the club in the jam make a slang with my friend, sei con me under quando pure Cassie Stonino è perché remo fuori, fuori come il balcone un bravo ragazzo, bravo guadione drive, tocchi nel cervello nella gente tempo, il tasto ritornello che fa fu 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 fuori come il balcone bravo ragazzo, bravo guadio si andiamo fra dalla città si andiamo fra tu sai come fa ok ragazzi, questo è stato guep e gueno però non l'ho cantata tutta ciao, bello ragazzi